botta di colore guarda quanto è scontato un granello un granello un'idea potenzialmente qualunque idea ogni cosa arcade mode ci stava un gioco per per play impazzisco ma è una hit guarda come sto appiottando non muoio manco se me lo chiedono per favore che cos'è questo? il replay? olè, ads ads guarda come si calma calma boys oh ma è una hit ma la macchina ma la macchina ma la macchina ma non si mette più a posto non stavo capito elenchino ma che stai ah devo entrare qua dentro ok ci devo entrare oh oh che fuori vai via posto vai via no cosa vuoi? non c'entra da me no aiuto aiuto mi sta venendo ma non inizia ma è stonatissima ma che è sta cazzone no aiuto ma che sta non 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 la mano regà Perchè è diventato un enorme marshmallow? Raga ma la gente sta male di testa Ma la gente è malata Cioè ma perchè? Ma che sto vedendo? Oh c'è un motorino qua davanti a noi Mettetemi così e vado in retromarcia Vai E' sceso Esatto Capito così ci siamo coperti Ma dietro? Lo schiaccio? Vabbè No raga non è vero Ma che cazzo faceva questo? Ma raga ma veramente? Ma poverino Ma sei proprio veramente? Ma sei proprio veramente? Questa era qua sotto che urlava così dopo questa che stai chichiglio fa No Sai che non so se effettivamente se non vado nel gulag e cambia qualcosa? Non credo cambi qualcosa Cioè i gulag non sono ammessi adesso eh Te lo dico perchè ormai ne siamo arrivati a un livello che Ma cosa vuoi mai? Sono fortissimi Allora va bene clipate sta roba così la spammate dopo quando è il primo che andrà nei gulag per favore Allora qua abbiamo le tre cose le tre piastrine Sotto Se vinci questo scontro torni in prima linea Se perdi è finito Elimina il nemico o conquista l'obiettivo Ma vai a fare in culo Ma sei uno sfigato di dimensioni astrali Giganti L'ho sbagliato il tasto Il video contro l'anziché la E Ora sei natura Lotta per tornare in azione Tre anni Tre anni di battle royale Abbiamo che gente Tre anni di battle royale Ah questo qui c'è un nabo Non mi ha visto Oh è mortale Un nabo Sì Nozì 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 Sì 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 Te ce li hai? Bru Bru Le curazze Oh ma qui c'è un nerda Ho tritato un nerda Un merda Vaffanculo Pelato di Brazzers Sto male Là c'è un bro Ciao bro Ma cosa fai bro? Figlio di cagna Veramente Mi son cagato sotto raga Sono sincero Figlio di puttana Figlio di puttana Così ti impari Stronzo Mi hai distrutto il camion Figlio di puttana Mamma mia Che kill ragazzi Credo che sia la mia kill Più bella in assoluto Ragazzi Io raga uso lo wave Uno l'ho craccato qua sotto Terra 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 Nice Un'altra terra Anche Metta l'argo Ma lì quella fuori Prendo la claim Ma è morto Madonna Mi ero girato Mi ero girato Girato Poi Bomba Bomba ragazzi Proviamo a spostare Breve Regate Tutti eh Sì Quella cazza gialla La vedo male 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 Passiamo a sinistra Venite veloci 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 Passiamo a sinistra Veloci Io ce l'ho Qua dentro uno Un'altra morta Da dietro sempre Da dietro sempre Oh raga Gente qua davanti A terra uno Un altro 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 Dove tre Eeeh Non li vedo Posso dirlo che non li vedo Adesso ho dentro quella casa Sto dentro quella casa Devevo uscire Dovevo venire l'incontro Dovevo venire Sono giù Sono bello che giù Sima l'Ura Sima l'Ura Non vedevo un cazzo Ecco l'altra Sinistra Sinistra L'altro Anche l'altro Si reali E qua E qua Da me Is Cosa avevo detto Voglio i sub Dove sono i tuoi sub Regalate i tuoi sub Figli di puttana Regalate i tuoi sub Figli di puttana Io non do niente Volevo arrivare al massimo Che è 5-5-5 Tipo 5-5-5 55 Deve arrivare tipo 50 volte 55 volte 55 O 555 volte 56 Qualcosa del genere Se qualcuno la fermi Per favore Sta dando dei numeri randomici Fermatela Oddio Quella donna Sta dato Sta dato Sta dando i numeri Ma come Gianchi No Ma come Per la roba Vabbè Sti cazzi Mi sono Veramente Cagato Addosso Lo sapevo Che questa cosa Non doveva finire But you must Keep Going Stick it out Non doveva finire Casi Si Ficcoming